La prossima nave da facendo Buttaci qua sopra, buttaci, anzi staccaci che ci attacchiamo qua Facci no fregare sugli scogli che fa un po' meglio Che bello, io, questa posta Bello, eh? Ma che bello, è bello, sia Mi sto spaccando la scapola Ho un crampo in corso Non ho un video Guarda che non è scarica Ah, adesso sì Eh, te l'ho detto Perché quando la spegni ti ricarica Non mi ascolterei mai